Ora incominciano le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venne in loco d'ogni luce muto che mugghia come fa amar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungo davanti alla ruina, qui ve le strida il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che così fatto tormento erano dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento, e come gli stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali di qua, di là, di giù, di su, li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando lor lai, facendo in aere sì lunga riga, così vid'io venir traendo guai ombre portate dalla detta briga, perch'io dissi: maestro, chi son quelle genti che l'aura nera sì gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli allotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito fellicito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. E l'esse Miramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo. Poi e Cleopatras, lussuriosa, Elena, vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, vedi Paris, Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito, ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia, ch'io ebbi il mio dottor udito nomar le donne antiche cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito e cominciai: poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri ed egli a me. Vedrai quando saranno più presso a noi e tu allor li priega per quell'amor che i mena ed ei verranno. Si tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate, ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ovedido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido: o animal, grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa si tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace coi seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor,
condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse: che pensa? Quando risposi e cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lacrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me: nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggevamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lattura lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avanti. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade.